Eccoci cari telespettatori, rieccoci in studio. Continuiamo con questo tema che è molto importante, estremamente anche delicato, delle agromafie sostanzialmente, ma adesso lo facciamo parlando direttamente con chi rappresenta un po' gli agricoltori, il settore agricolo e si è occupato appunto di questo studio, di questa ricerca, di questa denuncia, e quindi abbiamo il piacere di essere collegati con Marina Montedoro, direttore Coldiretti del Veneto. Grazie di essere qui con noi. Grazie a lei. Allora, direttore, cosa preferisce? Va bene Marina. Va bene Marina. Allora, criminalità e malavita che insidia il patrimonio agroalimentare, imprese agricole a rischio mafia. Anche il comandante della finanza dice che la cosa non va sottovalutata. Su 7.500 nuove imprese nate durante la pandemia, ben 6.000 avrebbero problemi di vario titolo con la giustizia. Insomma, è un problema dilagante e trasversale. Abbiamo visto con il direttore di Unioncamere del Veneto, Roberto Crosta, che riguarda tutte le attività produttive in generale e commerciali, chi più chi meno. Non ci si sarebbe aspettati quelle agricole, ma in realtà purtroppo ai noi è invece così, vero? Assolutamente sì, sappiamo benissimo che la criminalità si insidia in realtà in tutti i settori e quello agricolo non è sicuramente indenne. Lo abbiamo visto soprattutto in questi ultimi 2 anni, caratterizzati da chiaramente l'evento che conosciamo tutti, che è quello della pandemia, che sicuramente ha esposto molte aziende che si trovavano in difficoltà, nonostante noi lo diciamo sempre. L'agricoltura non si è mai fermata, ciò nonostante ci sono state tante difficoltà anche in termini di liquidità, per cui è chiaro che questo può favorire anche l'infiltrazione poi della criminalità, laddove le aziende, soprattutto quelle agricole, non avendo, diciamo, anche da un punto di vista di rating, come invece succede per tante altre aziende in altri settori, non avendo diciamo, la possibilità di ottenere magari il credito dagli istituti di credito, magari si rivolgono proprio alla criminalità organizzata e quindi questo diventa un grave problema. Ecco, in genere c'è stata un po' un'analisi che è stata fatta anche da un consigliere regionale a questo riguardo, dicendo che attenzione anche al discorso del fotovoltaico, al boom del fotovoltaico a terra, che peraltro voi non vedete tanto di buon occhio, perché questo può nascondere anche dei rifiuti che possono essere interrati, insomma comunque la morte dell'agricoltura, e anche lì sono state ravvisate delle problematiche. Beh, assolutamente sì, perché proprio la sottrazione di terreni fertili che potrebbero essere destinati appunto all'attività agricola è sicuramente uno degli elementi che possono nascondere appunto la criminalità organizzata. Anche proprio la gestione di parchi a terra fotovoltaici. Noi lo diciamo sempre, da sempre che la Coldiretti è a favore delle energie rinnovabili e questo lo dobbiamo sottolineare perché soprattutto in una fase come quella che stiamo vivendo oggi di aumento dei costi energetici è indiscutibile che poter utilizzare energie rinnovabili sia fondamentale, quindi assolutamente non contrari all'utilizzo di energie rinnovabili, assolutamente a favore dell'utilizzo del fotovoltaico, ma con tutte le accortezze necessarie, soprattutto quando si tratta di terreni agricoli. Il fotovoltaico, quello che noi definiamo agrovoltaico, deve essere gestito direttamente da chi conduce il terreno, non è proprietario, quindi dall'imprenditore agricolo, perché solo lui è il vero custode della terra. È vero questo, però se l'imprenditore agricolo in qualche modo è messo in difficoltà o entra a contatto con dei sistemi organizzati malavitosi, mafiosi, che si voglia, eccetera, e quindi acconsente a che il proprio terreno gli renderà anche molto di più, si trasformi a fotovoltaico, è lui che lo fa perché lo reputa a questo punto una situazione migliore, o ancor peggio non è lui perché magari vende la terra a terzi sono parte di organizzazioni e quindi lo fanno direttamente senza porsi neanche tanti problemi, quindi vi trovate, ci si trova in situazioni terrificanti a questo punto di vista. Assolutamente, ed è per questo che bisogna mettere proprio gli agricoltori nelle condizioni di poter utilizzare anche l'agrovoltaico o il fotovoltaico sulle coperture, dando anche degli incentivi. Non a caso abbiamo chiesto e in questi giorni stiamo ottenendo proprio
la pubblicazione del bando sul fotovoltaico sulle coperture funzionali all'attività delle aziende agricole, e quindi verrà messa a disposizione del settore agricolo 1 miliardo e 700 milioni che potranno essere utilizzati proprio per poter investire sul fotovoltaico, e questo sicuramente consentirà, come anche tante altre misure che possono favorire appunto l'utilizzo delle energie rinnovabili direttamente da parte dell'agricoltore. Noi qui in Regione Veneto adesso abbiamo sul tavolo, condiviso con la Regione, un PDL che sicuramente andrà nella direzione proprio di tutelare i nostri agricoltori e consentire loro proprio di fare quell'investimento, perché è chiaro che noi dobbiamo cercare di arrivare a un punto nel quale l'agricoltore si senta tutelato e possa investire senza trovare, diciamo, tra virgolette, la possibilità di guadagno, come diceva lei, dando il proprio terreno in affitto a qualcun altro che magari su quel terreno poi può speculare e dietro al quale magari può anche esserci la criminalità organizzata, perché questo non lo sappiamo. Chiaro che poi le forze dell'ordine vigilano anche su questo, e ringraziamo che loro siano presenti e che facciano un lavoro veramente meticoloso proprio per evitare che si verifichino queste situazioni. Però non ci limitiamo solo a questo, perché c'è anche tanto altra criminalità. Esatto, infatti volevo dire proprio questo, perché ci sono tanti altri ambiti e tante altre criticità. In particolare è stato istituito, promosso l'osservatorio delle agromafie dalla Fondazione Coldiretti e da Union Camere del Veneto, che va ad osservare quali sono gli ambiti e in che modo va ad esplicarsi e svilupparsi questo fenomeno. Che cosa ne è emerso? Ne è emerso sicuramente che, come diceva lei, un campanello di allarme ultimamente è stata proprio l'apertura di tante partite IVA che hanno il codice Ateco, diciamo, dell'agricoltura, e verifica appunto fatta dal comando, dalla Guardia di Finanza della Regione Veneto, che diverse di queste si trovano con delle situazioni, diciamo, magari con la giustizia non ideali. Pertanto questo fa presupporre che possa esserci anche appunto l'infiltrazione di criminalità. Noi sappiamo che purtroppo, soprattutto in una fase critica come quella che stiamo vivendo, che oltre a essere caratterizzata dall'aumento dei costi delle materie prime e dei costi energetici, è caratterizzata anche purtroppo dal fatto che il prodotto agricolo viene sottopagato, e quindi pensiamo a tutte le speculazioni di prezzo che ci sono. Noi dobbiamo cercare proprio di spezzare la catena di questo tipo di sfruttamento, perché anche le pratiche sleali che appunto portano il prodotto dal campo alla tavola, ma con il cosiddetto sottocosto, che spesso noi oggi vediamo nella grande distribuzione organizzata, nei supermercati eccetera, porta a sottopagare il prodotto, e quindi è chiaro che spesso succede che poi l'azienda agricola, che si trova in grave difficoltà anche di liquidità, apra, diciamo, le porte a quella che è la criminalità. Quindi assolutamente vigilare anche su questo aspetto, che è quello proprio delle pratiche sleali. Noi dobbiamo fare un plauso in questo caso al governo con l'attività che abbiamo fatto come Coldiretti, perché finalmente abbiamo portato a casa appunto poi il decreto sulle pratiche sleali, che ci consentirà non soltanto di evidenziare e di allertare, diciamo, chi deve fare queste verifiche rispetto a politiche di prezzo che non sono corrette, proprio perché dobbiamo cercare di distribuire in maniera equa il valore lungo tutta la filiera, partendo proprio dal primo anello, che è quello più debole, che è quello degli agricoltori. Assolutamente sì, basta che dopo alla fine della filiera non si arrivi a un prezzo mostruoso, perché dopo il consumatore non riesce più a permettersi neanche di avvicinarsi al prodotto, quello è sempre un po' il rischio, no? Questo assolutamente, ed è questo, infatti, per arrivare a questo bisogna distribuire in maniera equa appunto il valore lungo la filiera, che non vuol dire andare a far pesare questo costo sul consumatore, anzi, ma distribuirlo su quegli anelli che invece vanno a guadagnare in maniera speculativa. Infatti, ma come mai sono così tanti in agricoltura gli anelli cosiddetti della filiera? Ma una cosa impressionante, perché veramente, sapendo quello che guadagna l'agricoltore alla fonte del prodotto, è bassissimo. Anche il latte, basti parlare del latte per esempio, adesso hanno delle spese insostenibili per quel che riguarda l'energia elettrica, che serve anche per muovere gli stessi robot per la mungitura, le stalle che devono mantenere una certa temperatura, il mangime degli animali con materie prime che costano l'ira di Dio.
il latte ha un prezzo basso, però poi il consumatore finale, se vuole prendersi un latte intero, non a lunga conservazione, fresco, bello, alta qualità, arriva a pagarlo 1,5 euro e anche di più. È impressionante la cosa, cioè c'è una filiera che non finisce più qui in mezzo, che cos'è che non funziona? Ma in realtà non è che non funzioni la filiera, perché la filiera è strutturata in questa maniera, perché il tessuto di cui è costituito il settore agroalimentare, in questo caso parliamo di Veneto, ma in realtà mediamente in tutta Italia, è fatto da piccole e medie imprese che quindi non arrivano direttamente sulla tavola del consumatore, ci devono passare attraverso una serie di passaggi ed è normale che sia così, è il mercato. Quindi non è lì che c'è la distorsione è nell'atteggiamento di chi, a partire dall'industria alla grande distribuzione, non riconosce poi quello che invece è il lavoro che viene fatto in campo, che è anche uno dei lavori sicuramente più faticosi, perché il lavoro dell'agricoltore non è solo quello di produrre cibo, ma è anche quello poi di tutelare un territorio che è nei fatti di tutti. Quindi è lì che noi dobbiamo andare a lavorare e ripeto, il decreto sulle pratiche sleali sicuramente ci darà uno strumento in più per cercare di salvaguardare il reddito delle aziende agricole. Poi noi lo diciamo da 20 anni, credo che come Codirati siamo stati precursori e anzi all'inizio probabilmente non venivamo neanche creduti quando dicevamo che bisognava puntare sul rapporto tra l'azienda agricola e il consumatore. E abbiamo creato negli anni quella che oggi si chiama campagna amica e che oggi veramente conoscono tutti i consumatori, quindi la vendita diretta del prodotto agricolo con 20 anni fa la legge di orientamento che ha consentito proprio agli agricoltori di poter vendere il proprio prodotto direttamente al consumatore. Quindi questo ci consente di ridurre tutti i passaggi che ci sono, di conseguenza anche diciamo, una formazione, un'informazione al consumatore rispetto a tutto ciò che è il costo del lavoro dell'agricoltore consente, quando si può vendere direttamente con la vendita diretta magari nei mercati, di far riconoscere il giusto prezzo anche ai nostri agricoltori e i consumatori capiscono qual è la differenza e anche il fatto che magari il plus valore è nel rapporto con l'agricoltore e nella qualità del prodotto che lui è in grado di garantire. Assolutamente. Ecco, questa è sempre dalla vostra indagine, la vostra anche attenzione che avete riportato a questi fenomeni delle infiltrazioni mafiose. C'è un altro allarme che riguarda il caporalato. Di che cosa si tratta? Che cos'è? È un fenomeno purtroppo pervasivo, non è tipico della nostra realtà, ma è arrivato anche qui da un po' di tempo. Al sud si è diffuso tantissimo, poi specie nel periodo in cui avevamo tantissime persone che venivano anche dall'estero, immigrazioni importanti, con delle degenerazioni e delle aberrazioni pazzesche. Il caporalato lo conosciamo tutti, c'è in tantissimi settori ed è lo sfruttamento fondamentalmente della manodopera aziendale. E noi devo dire che su questo aspetto abbiamo lavorato tantissimo negli anni insieme al governo e la legge sul caporalato che è stata fortemente voluta dalla Coldiretti in realtà ha posto finalmente un limite a quello che era proprio il grave problema che avevamo nelle campagne. Oggi in realtà la situazione è sotto controllo e quindi possiamo dire veramente che da questo punto di vista finalmente almeno questo ambito di quella che è la criminalità è stato in gran parte superato. È chiaro che bisogna sempre attenzionare l'attività lavorativa anche stagionale nei campi, però oggi diciamo che possiamo veramente dire che anche il lavoratore in campagna viene tutelato. Quindi da questo punto c'è però, esiste questo fenomeno? C'è. Che ci sia è indiscutibile, se no non avremmo avuto bisogno di fare una norma proprio su questo, per cui assolutamente sì, però oggi ci sono anche degli strumenti per poter monitorare la situazione e quindi laddove si verifichino situazioni di questo genere cercare di entrare subito nel merito e chiaramente contrastare questo fenomeno che come diceva lei ancora sicuramente c'è. Ecco, è stato analizzato anche dal dottor Caselli, anche procuratore, ex procuratore Giancarlo Caselli, il fenomeno di chi è padrone di cosa, cioè figure mafiose che sono padroni di acqua in modo particolare, dominano nel trasporto, nel settore agricolo, nella distribuzione, fissando i prezzi unilateralmente e quindi hanno sostituito il pizzo entrando direttamente in società e rilevando anche attività agricole e agrituristiche. Questo è molto, molto pesante, molto grave. Sì, assolutamente, è una diffusione, diciamo, un po' dell'illegalità, è per quello che noi continuiamo a dire che dobbiamo cercare di lavorare insieme alle forze dell'ordine
per prevenire e non per reprimere, perché la capacità che noi dobbiamo avere per avere successo collaborando con le forze dell'ordine è proprio quella della prevenzione, perché laddove andiamo a fare repressione in realtà tutto il sistema ha già perso, quindi anche cercare di fare cultura della legalità, e la cultura della legalità si fa proprio facendo sistema e collaborando come adesso in Veneto stiamo facendo insieme alle forze dell'ordine, insieme a Unioncamere e insieme all'Osservatorio delle agromafie, perché non dobbiamo veramente abbassare l'attenzione su questo aspetto che diventa fondamentale e diciamo che lo diventerà sempre di più anche nell'ottica dell'utilizzo dei fondi del PNRR, Bravissimo, che infatti anche questo potrebbe essere sicuramente un ambito nel quale la criminalità potrà insidiarsi proprio per utilizzare in maniera speculativa quei fondi. Quindi assolutamente massima attenzione da adesso fino al 2026 proprio nell'utilizzo di quei fondi. Crimini ambientali, torna spesso come termine, che però dietro si celano anche utilizzo, cioè nascondere nei territori agricoli sostanze pericolose, tossiche, rifiuti ambientali, rifiuti nocivi per l'ambiente, pericolosi, come è accaduto anche in tanti territori del nostro paese, purtroppo anche nella nostra realtà. È estremamente pericoloso e dannoso proprio per il sistema agricoltura. Assolutamente, e in questo caso noi non possiamo che affidarci al sistema di controlli che per fortuna in Italia comunque è capillare e quindi ci consente anche di riuscire a scoprire queste situazioni di criminalità che fanno un danno non soltanto o non tanto all'attività agricola quanto al sistema ambientale nazionale. Quindi assolutamente una problematica che va attenzionata e che è tangente, diciamo, all'agricoltura, perché in realtà interessa anche il sistema, ripeto, ambientale, che non è solo agricolo ma paesaggistico e che interessa quindi anche la cittadinanza. Ecco, un altro aspetto dove c'è sempre, avete segnalato appunto attraverso questo osservatorio, le DOP, le DOCG, tutte queste produzioni particolari che fanno la ricchezza anche del nostro territorio, danno un valore all'agroalimentare straordinario e ricevono anche finanziamenti importanti che però sono a rischio contraffazione, qui entriamo in un ambito molto delicato, ma a rischio proprio infiltrazione perché sono molto allettanti, proprio perché producono un reddito significativo. Beh, allora, questa è un'altra faccia di questa grande medaglia che è appunto la contraffazione e l'illegalità, cioè il fatto di contraffare prodotti made in Italy e dichiararli tali quando non lo sono e quindi quello che noi ormai da una decina di anni sentiamo ripetere essere l'Italian sounding. Oggi è stimato in 100 miliardi. Questo significa che nei fatti abbiamo una importantissima fetta di mercato che viene occupata da dei prodotti che non sono a denominazione, che non hanno la qualità dei prodotti che vengono prodotti invece nel nostro paese, che sono veramente fatti in Italia e made in Italy, ma che nei fatti vanno a rubare una parte di reddito, andando evidentemente a contraffare un prodotto, facendo concorrenza sleale e soprattutto andando ad ingannare poi il consumatore che l'acquista soprattutto all'estero. Per cui anche lì ci vuole tantissima attenzione e soprattutto la necessità di impostare un sistema di tutela delle denominazioni che sono tipiche dell'Europa e quindi dei Paesi membri dell'Europa e fare sistema con quei Paesi che hanno interessi analoghi ai nostri. Cito un caso, ma solo perché ne stiamo sentendo parlare negli ultimi 2 o 3 mesi, che è quello del Prosecco con la questione del Prosec, ma non c'è solo questo, perché il prodotto in assoluto più contraffatto è la mozzarella, che non è sicuramente mozzarella DOP, GP prodotta in Italia, e il parmigiano reggiano e il grana padano, che sono al secondo posto per contraffazione dopo la mozzarella. Per cui tutti i prodotti italiani che noi troviamo sugli scaffali come se fossero italiani, ma italiani non sono. Ma allora a questo punto ci manca normative insufficienti di tutela, ma anche noi non abbiamo una forza importante per poterci porre in modo tale da poterci far rispettare, o no? Ma in realtà non è così, anche perché il sistema delle denominazioni è stato fortemente voluto proprio da quei paesi come l'Italia, che hanno una qualità sicuramente nella produzione, nel rapporto tra il prodotto e il territorio, che è superiore a tanti altri.
In realtà noi ci troviamo di fronte ad un sistema che è quello di mercato, un mercato globale, per cui quello che dobbiamo cercare di fare, ripeto, non è che manchino le norme, ma manca forse la capacità di fare sistema perché queste norme vengano fatte rispettare. Ripeto, il caso del Prošek, che io userei proprio come caso scuola, ci insegna che in realtà anche un paese dell'Unione Europea che sottostà alle stesse norme dell'Italia, della Francia, della Spagna, della Germania, cerca di utilizzare un nome che richiama un prodotto tipico, in questo caso veneto, friulano, italiano, e che è la maggiore denominazione nazionale appunto nei vini, e lo fa in realtà andando a mettere in crisi quello che è il sistema di riconoscimento delle denominazioni, che è un sistema, ripeto, europeo. Per cui anche i paesi, diciamo, dell'Europa dovrebbero stare più attenti nel cercare di tutelare delle norme che prima o poi hanno un'incidenza anche sui loro prodotti. Assolutamente. Io la ringrazio tantissimo di questo contributo, comunque è importante anche sensibilizzare le persone, fare formazione per gli addetti ai lavori in modo da non incappare in situazioni a volte che possono essere ambigue e poi portano anche a delle, diciamo così, delle situazioni estremamente difficili da risolvere, perché poi quando si finiscono in certi vortici diventa difficile uscirne, anche se le associazioni di categoria sono sempre presenti per dare una mano a chi ha dei dubbi, delle perplessità o comunque si sente in una posizione di difficoltà, giusto? Assolutamente, Massima, siamo a disposizione e anzi credo che il lavoro che noi dobbiamo cercare di fare sia quello proprio di essere vicini alle aziende anche quando si tratta di situazioni come questa e il rapporto che noi abbiamo stretto negli ultimi anni con le forze dell'ordine, penso alla Guardia di Finanza, ai NAS, ai Carabinieri, alla Forestale, che fa parte sempre del Corpo dei Carabinieri, dimostra come questo ci possa consentire veramente di dare una mano alle aziende, per cui senza nessun problema o senza nessuna paura, laddove ci siano delle problematiche è opportuno proprio rivolgersi a chi è in grado di sostenere le aziende, perché a volte basta veramente poco per poter evitare proprio che si apra il fianco, diciamo, alla criminalità. Grazie direttrice di essere stata qui con noi, grazie naturalmente Marina Montedoro, direttore Coldiretti del Veneto, e grazie a voi di aver seguito anche in questa parte. La puntata naturalmente la potete rivedere anche questa parte in replica sul nostro sito internet, ma intanto restate ancora con noi, c'è la pubblicità e noi continuiamo con i nostri approfondimenti. A tra poco.